Bentornati sul mio canale. Prima di iniziare a vedere il necessario per questo progetto vi ricordo che qui in alto vi metto il link per l'iscrizione al canale che è completamente gratuita. Guardate qui che meraviglia di colori e quanti colori! Non vi spaventate della quantità di colore e della quantità di gomitoli, perché alla fine questo progetto può essere fatto anche con solo 2 colori a vostra scelta. Io la volevo molto colorata questa borsa, quindi ho scelto tutti questi colori. Intanto per la borsa vi serve un scampolo di tessuto, io l'ho preso nella variante verde, l'uncinetto numero 3, poi 2 gomitoli di rosa antico, un gomitolo di orchidea, rosso, salmone, sole, limone, salvia, smeraldo e bosco. Allora, questa grafica non vi serve se andate a utilizzare come grandezza gli stessi centimetri che vado a utilizzare io per la mia borsa, però vi dico più o meno come funziona se decidete di farla più grande o più piccola. Prima di tutto io andrò a utilizzare il punto entrelac, che è un punto tunisino. Questo punto, io ho fatto già il campioncino, si sviluppa su 13 catenelle e mi sviluppa più o meno come diagonale, perché sarà utilizzato in questo modo, mi sviluppa 4 cm. Quindi io ho deciso di utilizzare per la parte più lunga della borsa 7 motivi, per il lato più corto 2 motivi. Ok, quindi ho più o meno 28 cm per quanto riguarda questo lato e 8 cm per quanto riguarda la parte, il laterale più corto. Quindi è una borsa di medie dimensioni. Allora, per trovare però la catenella iniziale, cosa sono andata a fare? Ho sommato le 2 parti, quindi sono 7 più 7 i motivi, più 2 più 2, ok? Di conseguenza ho 18 motivi. Questi 18 motivi devo moltiplicare per 13, che è il multiplo di base. Di conseguenza, per andare a fare la mia borsa, siccome viene lavorata in tondo, devo andare a caricare 234 catenelle. Per capire i centimetri, no, che mi sviluppa questo filato, questo uncinetto, sono andata a fare la prova. Infatti vedete che il gomitolo era già iniziato, ma adesso l'ho disfatto perché ho fatto giusto 2 o 3 motivi per capire quanti centimetri mi servivano. Quindi se voi la volete leggermente più alta, più larga, scusatemi, diciamo invece di 7 motivi ne volete aggiungere 8, dovete aggiungere un altro multiplo, quindi dovete fare 20 però per 13 e così via. Comunque è molto facile. Intanto iniziamo con il primo colore della borsa. In realtà il primo sarà il rosa antico, però è da utilizzare per ultimo, poi lo capirete il perché. Io ho preso il colore orchidea e ho avviato 234 catenelle. Non vi spaventate del numero così alto, ma ci servirà fino all'ultima catenella. Adesso ne aggiungo un'altra per iniziare il lavoro. Quindi entro nella catenella 234 come per fare un punto basso, ma la tengo sull'uncinetto perché facciamo la tecnica tunisina. Rientro in quella successiva e la tengo sull'uncinetto, quindi sono 1 2 3 4 5 e 6. Vedete? Ho già utilizzato 6 catenelle della mia catenella iniziale, quindi è per questo che il multiplo è così grande. A questo punto non devo fare altro che caricare l'uncinetto e scaricare queste asole 2 a 2, quindi 1 2 3 4 5 e 6. Ok, la prima, che è questa qui, ce l'ho già sull'uncinetto, quindi questa c'è già. Adesso non dobbiamo fare altro che entrare nelle costine che si formano, prendere il filo e mantenerlo sull'uncinetto, quindi 1 2 3 4 e 5. Il sesto punto lo prendiamo alla base. Vedete che questo è già lavorato. Andiamo in quello successivo, entriamo e teniamo l'asola sull'uncinetto. Voi quando arrivate in fondo caricate 6 volte l'uncinetto, con quella che c'è già siamo a 7 asole sull'uncinetto, sempre per tutto il lavoro. Quindi adesso non ci resta che andare a scaricare 2 a 2, 1 2 3 4 5 e 6. Essendo 7
le asole, lo scarico essendo 2 a 2 è 6, quindi una c'è già, quindi 1, 2, 3, 4, 5, la sesta la prendo sulla catenella iniziale, ok? Il totale è 7, quindi scarico 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Siamo al punto di fare la settima riga, che è leggermente diversa rispetto a queste qui, perché con l'uncinetto io devo arrivare qui in fondo, ok? Quindi praticamente dopo 6 righe fatte in questo modo entro sempre qui nella costina, prendo il filo e chiudo a maglia bassissima, quindi cammino fin giù. Però intanto lo spessore, quindi lo spessore della riga rimane, è per questo che è la settima riga. Quindi 1, 2, 3, 4, 5 e la sesta chiusura è proprio qui sulla catenella. Vedete, in questo modo. Non vi preoccupate se si arriccia, che dopo quando si va a chiuderla inizia a prendere tensione ed è diversa. Allora, ecco spiegato il motivo del multiplo 13, perché io qui ne ho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, ok? Quindi di questi quadratini col colore orchidea io ne devo fare 18. Iniziamo il secondo, che ve lo faccio vedere, poi li continuate da sole. Adesso iniziamo il secondo quadratino. C'è già un'asoletta, che io non la conteggio mai, però è praticamente la settima. A me mi interessa riuscire a conteggiare sulle catenelle iniziali, a non aumentare o diminuire. Quindi adesso entro qui, quindi questa è già lavorata, entro nella prossima in questo modo e prendo l'asola e la mantengo sull'uncinetto, quindi 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Praticamente è il mio angolo. Adesso prendo, guardate che sull'uncinetto sono sempre 7, quindi prendo adesso il filo 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ce l'ho già, rientro in quella precedente, quindi 1, 2, 3, 4, 5. La sesta la prendo sempre sulla base, vedete questa è già lavorata, entro in quella dopo e questa è la sesta. Scarico, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entro e faccio la terza riga. Adesso io proseguo per le altre, questa e altre 3, e la andiamo a chiudere insieme questo quadratino. Sono arrivata alla sesta riga del quadratino, quindi nella settima lo vado a chiudere. Sono velocissimi da fare, chiudo 1, 2, 3, 4, 5 e il sesto me lo chiudo sulla catenella iniziale, in questo modo. Adesso io lascio un attimo l'uncinetto da parte perché vi voglio far vedere quanto misurano. Vedete? Siccome a me mi interessa la misura così, cioè nel senso ci sarà tipo la diagonale, non saranno in questo modo, ma sono in questo modo, quindi mettete il metro da un lato all'altro, scusate, e sono 4 centimetri. Se voi cambiate filato è normale che in base al vostro filato, alla vostra mano, possono essere di più o di meno, quindi per questo che vi consiglio di utilizzare lo stesso filato con lo stesso spessore. Adesso io ne ho fatti 2 di quadratini, ok? Quindi praticamente è come se avessi fatto un lato. Me ne mancano
ben 16. Quindi io adesso continuo a lavorare sulla mia catenella iniziale e faccio gli altri 16 quadratini e ci ritroviamo con il prossimo colore. In pratica sono al 18° quadratino e vado a chiudermi in questo modo. Ok, ho tagliato il filo e il colore orchidea lo metto da parte. A questo punto prendo il colore rosso. Allora, essendo un numero così alto di punti entrelac, allora ho deciso di non chiuderla questa volta, ma andiamo a chiuderla in tondo la prossima. Questo perché dovremo mettere la catenina sul dritto del lavoro e si fa leggermente fatica. Quindi adesso ritorniamo al primo quadratino, prendiamo il filo rosso e iniziamo la seconda riga di lavoro. Mi ritrovo quindi qui sul primo quadratino. Allora entro con l'uncinetto proprio qui sulla punta, praticamente conteggio un attimo, questa è la base, quindi 1 2 3 4 5 e 6. Qui l'ho contati perché si fa prima. Ho già preparato il nodino sul filo rosso e vado a prenderlo. Allora, questa è la prima asola. Adesso entro nel secondo punto, cioè vedete che questi praticamente sono i punti bassi di chiusura praticamente. Lo tengo sull'uncinetto, entro nel terzo e lo tengo sull'uncinetto, nel quarto e lo tengo sull'uncinetto, quinto sull'uncinetto, sesto e vado a prendere il settimo su quest'altro quadratino. Quando mi ritrovo quindi con 7 asole sull'uncinetto vado a scaricare, quindi prendo il filo 1 2 3 4 5 e 6. Adesso prendo le costine, carico l'uncinetto e la mantengo 1 2 3 4 5. Il sesto lo prendo sul secondo quadratino, in questo modo, vedete? Vi faccio vedere, mi sposto dalla prima riga alla seconda, quindi entro qui nel secondo punto, nella seconda riga del secondo quadratino e scarico 1 2 3 4 5 e 6. Rientro e rifaccio anche la terza riga 1 2 3 4 5. Il sesto lo prendo sempre sul secondo quadratino della prima riga e poi vado a scaricare. Adesso vado a chiudere il primo quadratino della seconda riga, quindi entro e faccio un punto basso. Si potrebbe chiudere anche facendo tipo in questo modo, prendo l'asola e faccio un punto basso in questo modo invece che bassissimo, però a me non mi piace, preferisco fare un punto basso perché dopo quando vado a lavorare nella prossima riga, vedete, in questo modo il lavoro è più compatto. Mi prendo un po' di filo e continuo a fare i 6 punti bassissimi per andare a chiudere il primo quadratino, quindi 1 2 3 4 5. Il sesto me lo chiudo qui sulla punta, che in realtà è anche il mio primo punto, la mia prima asola praticamente sull'uncinetto, vedete, in questo modo. Adesso inizio il secondo quadratino, praticamente una ce l'ho già sull'uncinetto, ok, entro in quel punto basso successivo e prendo praticamente l'asola e la mantengo sull'uncinetto, vado in quello successivo, prendo e la mantengo sull'uncinetto, nel successivo la prendo e la mantengo sull'uncinetto,
praticamente vedete che facendo dei punti bassissimi per chiudere i quadratini, dopo quando vado a cambiare il colore il lavoro non si allarga. Vado anche nel seguente, quindi sono 1 2 3 4 5 6, e adesso vado anche nel settimo, cioè è la prima più i 6 punti, è il primo punto del terzo quadratino. Adesso vado a scaricare 1 2 3 4 5 6, poi 1 2 3 4 5, la sesta la prendo sul terzo quadratino in questo modo e vado a scaricare. Adesso vi ho fatto vedere come si avvia la seconda riga, vi ho fatto vedere come si fa a lavorarla. Io continuo a fare quindi i miei quadratini, che saranno 17, il 18esimo sarà praticamente quando, adesso non guardate il lavoro che non è messo per il verso giusto, però comunque dopo vi sarà meno faticoso. Praticamente il 18esimo sarà qui alla chiusura della prima riga, che lo andremo a fare insieme. Intanto continuo a fare i miei 17 fino a quello precedente. Io sono arrivata quasi alla conclusione della seconda riga, quindi ho lavorato il quadratino 17. A questo punto dovete andare a mettere il lavoro sul dritto. Vedete che con 2 righe di lavoro è più facile farlo, quindi lo giriamo in questo modo, vedete che sul dritto non è girato, ok? E a questo punto vado a fare il quadratino 18. In che modo? Ve lo faccio vedere subito. Adesso prima di tutto faccio qua un nodino che mi sono dimenticata, che così il lavoro non si apre. Ok, adesso facendo attenzione quindi che il lavoro sia sul dritto, vado, una ce l'ho già, quindi 1 2 3 4, questo sarebbe la quinto, però vedete che con la chiusura del punto la prendo un po' più in questo modo, e vado a lavorare, ok, quindi sono 1 più 5 6, il settimo quindi qui sul primo punto. Vedete, questa è la seconda riga, questa è la prima riga. Non andate qui, ok, non qui, ma andate in diagonale in questo modo, ok, e prendete un punto basso da qui. Adesso vado a creare l'ultimo quadratino come tutti gli altri. Praticamente non mi rimane che lavorare questo, dopodiché vado a tagliare il filo e finisco la mia seconda riga di lavoro. 3 5 6, il settimo. Le asole sull'uncinetto devono essere sempre 7. Adesso vado a concludere, quindi chiudo praticamente la seconda riga di lavoro e taglio il filo, e il filo rosso lo metto da parte. Il prossimo colore che andrò a utilizzare sarà il salmone. Vedete, mi chiudo qui alla base con un punto bassissimo, in questo modo. Tagliate un pezzo di filo per poter, vedete, questa è, inizia insomma praticamente il corpo della borsa, inizia a prendere forma. Adesso, per non andare a creare dei nodini sempre lì, cosa faccio? Prendo il rosso, lo metto da parte, quindi non mi serve più momentaneamente. Prendo il salmone, faccio il cappietto in questo modo e inizio la terza riga. Vado a entrare qui nella punta del quadratino rosso, prendo il filo, questa è la mia prima asola, quindi 1 2 3 4 5 6, ok, e il settimo lo prendo sul secondo quadratino, 7, perché sull'uncinetto devono esserci sempre 7. Io di solito conto i 6 perché quella che c'è già sull'uncinetto ho la sicurezza che c'è sempre, perché sennò non potremo iniziare il lavoro. Adesso io metto questo cappietto qua lavorandolo anche, quindi scarico 2 a 2, 1 2 3
4, 5 e 6. Questa c'è già, quindi io non la conteggio mai, quindi faccio sempre 1, 2, 3, 4, 5. Il sesto lo prendo sul secondo quadratino. Praticamente il procedimento è lo stesso della seconda riga, ok? Solo con un colore diverso. Se voi, a differenza mia, invece di farla molto colorata la borsa, ma ne usate solo 2 di colori, recuperate il primo colore. Quindi se io l'avessi fatta solo orchidea e rosso, adesso avrei riutilizzato il colore orchidea, ok? Io continuo con il mio lavoro con tutti gli altri colori, il procedimento è lo stesso. Il corpo della mia borsa ha iniziato a prendere forma. In pratica ho utilizzato tutti i colori tranne il rosa antico che andiamo a utilizzare subito. Mi scuso con voi per una cosa che non me ne sono accorta, con tutti quei colori mi sono praticamente lasciata assorbire e non ho notato la mancanza dei due blu, che in realtà è il turchese e il color cielo. Ricapitoliamo i colori che ho utilizzato. Iniziando dal fondo c'è l'orchidea, il rosso, il salmone, sole, limone, turchese, cielo, salvia, pistacchio e bosco. E questi sono i miei colori. Adesso prendiamo il rosa antico e andiamo a occuparci della parte sotto, quindi della parte del fondo. Ho girato il corpo della borsa, pur sapendo che il punto entrelac non ha un sopra e sotto, semplicemente ho deciso che i colori il colore che parte quindi dall'orchidea e rosa antico sarà, per quanto mi riguarda, nella parte bassa della mia borsa. Allora, il punto entrelac forma questi angoli, questa specie di zigzag, soprattutto quando si fanno anche delle copertine. Dopodiché bisogna andare tutto attorno al lavoro a riprenderlo e cercare di pareggiare. Quindi invece di fare un quadratino o un rettangolo, lo andiamo a pareggiare facendo solo un piccolo triangolo. Lo iniziamo subito. Adesso, come per le altre righe, entriamo proprio nella punta, quindi praticamente nella prima riga di lavoro, e prendo la mia asola. Questa è la prima, una, poi vado nella seconda riga 2, nella terza 3, 4, 5, 6 e la settima la prendo sul prossimo quadratino, quindi 7, 3, 6, 7, sempre 7. Vi faccio notare che diversamente dalle altre righe, qui essendo la prima catenella, quindi la catenella iniziale, probabilmente avete leggermente un po' di difficoltà a entrare, ma entrate proprio nel lavoro, non vi preoccupate, non sarà brutto da vedere. Adesso andiamo a scaricare, scarichiamo 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Adesso riprendiamo 1, 2, 3, 4, 5, entriamo nella seconda riga di lavoro, quindi qui. E quando andiamo a scaricare adesso dobbiamo andare a fare anche una diminuzione sulle ultime 3 asole che vi faccio vedere subito. Quindi scarico 2, sempre 2, sempre 2, sempre 2. Quando me ne rimangono solo 3 sull'uncinetto, chiudo tutto insieme. Questi 3 adesso li ometto, vado non su questa costina della diminuzione, ma vado in quella prossima e vado a caricare 1, 2, 3, 4 e la quinta la prendo qui. Volevo farvi notare che dopo la prima diminuzione ho solo 6 asole sull'uncinetto e non più 7. Quindi faccio 1, 2, 3 e la quarta, quindi ho 3 asole, chiudo tutto insieme, la seconda diminuzione. Questa la ometto, vado in quella prossima come costina, 1, 2, 3, mi chiudo qui e ho solo 5 asole sull'uncinetto. Scarico 1, 2, quando ne ho 3 chiudo insieme. 1, 2, vado nella quinta riga e ne ho 4, quindi chiudo una e 3 insieme, l'altra diminuzione. Questa la ometto, vado in questa ultima costina e vado nella sesta riga. Me ne ritrovo quindi con 3 asole, chiudo tutto insieme
e mi chiudo qui nella prima riga con una maglia bassissima. Guardate il vostro triangolo. Questi triangoli sono da ripetere per ogni quadratino. In realtà sarebbero stati i quadratini, ma noi dobbiamo andare a fare il bordo piatto per poter iniziare a lavorare il fondo. Vi faccio vedere anche il prossimo velocemente, dopodiché vi lascio lavorare da sole. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e il settimo, la settima asola la prendo sul prossimo quadratino, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dalla seconda riga inizio a diminuire, sempre sulle ultime 3 asole, non prima. Vado qui nella seconda riga e scarico 2, 2, 2, 2. Quando ne ho 3 chiudo insieme. Questa la ometto, vado a caricare le altre costine rimanenti. Saranno sempre meno 1, meno 1, meno 1 finché vado a finire praticamente con una maglia bassissima. Quindi è più facile da fare che da raccontare. Poi questo punto cresce che è una meraviglia, si fa in un attimo. E soprattutto avete la possibilità di utilizzare tutti i colori che desiderate. Minimo a parer mio sono 2. Eccola qui, l'ultima diminuzione, mi chiudo con un punto bassissimo. E così ho fatto il mio secondo quadratino. Adesso voi dovete lavorare per tutto il perimetro della borsa. Ci ritroviamo qui per chiudere. Ho lavorato tutta la riga, di conseguenza sono qui che mi devo chiudere nel primo punto. Quindi praticamente io ho pareggiato il mio fondo e mi sono chiusa con una maglia bassissima. A questo punto riprendiamo senza tagliare il filo, facciamo praticamente una catenella, io ho anche il cappietto qui, e facciamo un punto basso per ogni asoletta, che vedete sembrano quasi dei punti bassi, perché ci sono praticamente le asole, i punti della chiusura delle diminuzioni. Di conseguenza ci è facilitato il lavoro nel riprendere tutti i punti, quindi dovete andare a fare un punto basso per ogni punto sottostante. Quindi adesso continuo la riga e ci ritroviamo per chiuderla. Ho finito la riga di punto basso, quindi mi chiudo lavorando anche l'ultimo punto sul primo punto lavorato in questo modo. Allora, voi notate già dei marcapunti, vi spiego subito come ho fatto a metterli. Se vi ricordate, nelle impostazioni iniziali vi ho detto che ne avrò 7 da una parte e 7 dall'altra di quadratini, e per quanto riguarda i lati più corti ne avrò 2 da una parte e 2 dall'altra. Di conseguenza io ho diviso la mia borsa per poter ricavare il fondo, quindi il mio fondo sarà praticamente largo 2 quadratini. Di conseguenza adesso andiamo a fare delle righe di andata e di ritorno. Questa è la mia chiusura, praticamente lascio un attimo l'asola, vado nel punto precedente e la tiro lì in questo modo e poi faccio un punto basso. Adesso vado a lavorare dei punti bassi in costa dietro, quindi prendo solo una costina in questo modo e faccio tutti i punti bassi necessari che avete praticamente sottostante fino ad arrivare qui dove c'è il marcapunti viola. Quindi dobbiamo andare a lavorare per 7 quadratini, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Ci ritroviamo qui, mi ritrovo prima del marcapunti, quindi mi manca questo punto che vado a lavorarlo. Quando mi ritrovo qui dove c'è il marcapunti, che c'è la punta proprio del quadratino, entro a punto pieno, quindi prendo entrambe le costine, prendo il filo e faccio una maglia bassissima. Tolgo questo marcapunti che non mi serve più, vado nel secondo punto, ok, e faccio una maglia bassissima, quindi cammino fino al secondo punto, giro la mia borsa in questo modo e torno indietro.
salto quindi una e due, queste due maglie bassissime le salto, non si lavorano, vado quindi praticamente come se ci fosse il terzo punto, ma in realtà io le salto, non vengono assolutamente considerate, quindi una e due, vado qui nel terzo e vado a fare punto basso, però questa volta non più in costa, semplicemente lavoriamo dei punti pieni, vedete, non in costa. Quindi adesso io vado avanti a lavorare, ritorno praticamente su questi 7 quadratini e mi ritrovo qui dove c'è il marcapunti azzurro. Se avete difficoltà qui quando arrivate, che magari vi confondete dove potrebbe esserci la chiusura, metteteci il marcapunti giusto per avere la sicurezza, ma in realtà non vi serve più. Adesso torniamo indietro. Vedete, sono arrivata in prossimità del marcapunti, quindi mi manca questo punto qui da lavorare. Dopodiché vado a lavorare qui sulla borsa, quindi sul quadratino. In che modo? Entro nel primo punto disponibile, faccio un punto bassissimo, entro nel secondo, un altro punto bassissimo, quindi ho camminato, giro il mio lavoro per tornare indietro, salto una e due, vado quindi nel primo punto basso lavorato e vado a fare dei punti bassi di ritorno, questo fino dall'altra parte, fino a qui dove c'è il marcapunti viola che l'abbiamo rimesso insieme. È più facile farvi vedere il risultato come viene che adesso, quindi adesso continuo per questa riga, poi vi faccio vedere in cosa consiste questo lavoro e come si va a creare mano a mano che andiamo a fare le righe il nostro fondo. Qui c'è proprio l'ultimo punto basso che vado quindi a lavorare. Questo sul quadratino vedete che sono entrata prima, quindi non è da lavorare, si va in quello seguente, si fa una maglia bassissima, si cammina nel secondo con una maglia bassissima, si gira la borsa e semplicemente si torna indietro. Adesso vado a fare un po' di righe e poi vi faccio vedere qual è l'effetto. Ok, io sono andata avanti col mio fondo, di conseguenza sono arrivata già ai marcapunti, quindi questa non è più una riga di lavoro ma semplicemente la andiamo a cucire. Allora, la potete fare all'uncinetto oppure con l'ago e filo, che io andrò a farla perché siccome qui l'ho fatta molto leggera non posso andare a farla con l'uncinetto anche da questa parte. Quindi adesso io mi chiudo qui dove c'è il marcapunti con un punto bassissimo e quindi dovrei iniziare a cucire. Adesso mi lascio un bel po' di filo, prendo le forbici e vado a tagliarlo. Mi raccomando, una cosa super importante: attenzione alle due maglie bassissime, vi servono solo ed esclusivamente per finire e iniziare la riga di lavoro, non vi servono per altro, di conseguenza non sono da lavorare. Adesso io prendo l'ago e inizio a fare le cuciture. Ho tolto i marcapunti e vado a fare le ultime 3 cuciture. Allora, a questo punto dovete decidere una cosa molto importante: se non vi dispiace il fondo morbido, che in realtà non è molto morbido perché è a punto basso, ci fermiamo qui, altrimenti vi preparate un pezzo di rete da inserire all'interno della borsa. Di conseguenza io adesso vado con l'ago, qui ho finito la cucitura, quindi entro e spunto all'interno della borsa, perché io andrò a metterci adesso la rete. Semplicemente prendete le misure esatte, che io adesso devo misurarla per bene, e poi appoggiate la rete, è leggermente abbondante, devo riprenderla in questo modo, e andate a fare dei punti con ago e filo per tutto il perimetro. Ci ritroviamo dopo.
Vedete, io ho finito la cucitura, non deve essere una cucitura precisa, nel senso che questa rete è giusto per dar leggermente della rigidità al fondo, ma la borsa sta in piedi per conto suo. Sono andata anche a tagliare leggermente le punte degli angoli, così non esce dal lavoro. Adesso la giro e ve la faccio vedere. Mi sono dimenticata qui il marcapunti, eccola qui. Vedete come il lavoro sta più lineare, però è un gusto personale. Io adesso prima di iniziare a foderarla metterò anche 4 piedini, ma lo vedremo prossimamente. Adesso, siccome la parte sotto è finita, nel frattempo, prima di iniziare a sistemare la parte sotto, io ho sistemato anche la parte in alto, perché praticamente sono adatta a pareggiare. Semplicemente, come vi ho fatto vedere qui per la parte del fondo, sono andata a riprendere e ho creato il sopra della mia borsa. Però non è finita qui, perché per quanto mi riguarda non mi basta l'altezza. Adesso, per non andare a ripetere tutti i colori, perché non volevo una borsa troppo alta, semplicemente io andrò a lavorare delle righe colorate a punto basso. Per chi vuole una borsa bella alta, oltre a essere capiente, vi consiglio di riprendere i colori. Se ne avete usati come me tanti, riprendete lo stesso ordine, altrimenti se ne avete usati 2, continuate fino alla lunghezza che desiderate. Io ho tirato fuori le rimanenze dei gomitoli, in realtà è quasi pieno il gomitolo, perché per ogni riga del punto entrelac, quindi per ogni colore, ho usato più o meno 10 grammi, di conseguenza di filato ne ho ancora tantissimo. Però, come ho detto prima, io non la voglio alta, troppo alta, e voglio una misura leggermente media. Di conseguenza cosa si fa adesso? Dopo aver pareggiato con il rosa antico, che è qui, andrò a riprendere la stessa sequenza, quindi prenderò l'orchidea, il rosso, il salmone e così via. Vi farò vedere come fare una riga con il color orchidea, dopodiché vi faccio vedere il lavoro finito. Intanto sposto un attimo per fare spazio. Quindi qui ho chiuso con il rosa antico, entro in un punto, in una costa dietro, e faccio un nodino, poi entro in un altro punto e faccio un altro nodino. Questo è un mio metodo per far sì a chiudere le rimanenze, i cappietti. Questo comunque sarà interno, tanto ci sarà la fodera e non si vedrà. Adesso prendiamo il primo colore, che per quanto mi riguarda è l'orchidea, entriamo in un punto prima, uno qualsiasi, prendiamo l'asola, facciamo un punto catenella, rientriamo e facciamo un punto basso. Quindi praticamente non dobbiamo andare a fare altro che fare un punto basso per ogni punto sottostante. Approfitto anche per lavorare i cappietti. Quindi questo lavoro è da fare per tutti i colori. Chi ne usa due lo farà con 2 colori. Chi ne ha usati tanti come me li farà per tutti i colori. Poi c'è la terza variante, che è quella prima che vi ho dato. Se volete riprendete la sequenza con il punto entrelac. Sicuramente sarà una borsa alta sui 35 cm come minimo. Adesso io continuo questa riga, poi la chiudiamo. Vado per chiudere la prima riga di punto basso con il colore orchidea e taglio il filo. Quindi questo lo accantoniamo momentaneamente, tiriamo, ci chiudiamo qui sempre nelle postine dietro con dei nodini, così abbiamo la certezza praticamente che non mi si apre il filo. Io ne faccio 2 o 3, così sono sicura. Adesso prendiamo il colore rosso, ci spostiamo un po' prima, così riusciamo a lavorare i cappietti. Non mi sono resa conto che praticamente non vi ho dato le misure, quindi vi dico più o meno quanto misura. Sono, scusate, siamo sui 19 centimetri, quindi più o meno sì. Se si continua con un'altra riga, cioè se si prendono gli stessi colori, quindi sempre il rosa antico, l'orchidea e il rosso, sicuramente sarà una borsa bella alta. Io, siccome non la voglio così alta, farò in questo modo, facendo delle righe di punto basso. Adesso io continuo con tutti i colori, poi ci ritroviamo per i manici. Ho proseguito con le righe di punto basso, adesso lo avvicino leggermente. Praticamente sono andata a fare una riga con ogni colore. L'ultimo colore, che sarebbe quello bosco, quindi il verde più scuro, sono andata a fare 2 righe di punto basso e ho rifinito con la maglia bassissima, vedete.
questo è un gusto mio, perché comunque sia fate conto che qui dobbiamo andare a cucire la fodera che è verde, di conseguenza ho fatto quasi 1 centimetro di lavoro. Poi ho preso il colore salvia e il colore bosco e sono andata a fare il manico dopo aver diviso con dei marcapunti. Io ho più o meno 7 cm 7 cm e ce li ho anche dall'altra parte che lo andremo a fare insieme all'altro manico. Praticamente ho deciso di usare questi colori perché comunque i manici sono quelli che vengono toccati di più e non volevo che si sporcassero, però se voi avete la voglia di usare altri colori li potete usare, o potete usare addirittura solo un colore. Io ne ho usati 2, sempre con l'uncinetto numero 3, quindi il lavoro è bello compatto. Farete leggermente un po' di difficoltà perché è 2 capi con un uncinetto molto piccolo, però io il manico deve essere molto consistente, quindi non si deve allargare. Adesso riprendo questi 2 e iniziamo a fare il secondo manico. Quindi decidete di prendere i colori che desiderate per il manico, lasciate più o meno una ventina di centimetri che vi servirà per cucirlo, fate un nodino in questo modo, ok, e andate a caricare normalmente 70 catenelle. A questo punto ne aggiungete un'altra, entrate in quella seguente e andate a fare un punto basso. Semplicemente andiamo a fare 70 punti bassi. Tutto sommato non è difficile come si potrebbe pensare lavorare il filo doppio con l'uncinetto numero 3 se si tiene il filo, questo qui, ben teso. Non significa lavorare stretto, semplicemente lo dovete tenere teso. Quindi adesso io vado a lavorare 70 punti bassi fino ad arrivare fino all'ultima catenella. Arrivate in fondo alla riga, entrate e fate anche l'ultimo punto basso nell'ultima catenella, dopodiché fate una catenella in questo modo e vi spostate sull'altro lato, rientrate nella prima e fate un punto basso. Praticamente entriamo in ogni punto basso già lavorato nello spazio qui alla base. Stiamo facendo gli stessi punti come se ci fossero dei punti specchio. Praticamente stiamo tornando indietro sul nostro lavoro, come quando si fanno i fondi ovali o tondi. Quindi adesso non mi resta che andare a fare 70 punti bassi e ci ritroviamo dall'altra parte. Alla fine lavorate anche l'ultimo punto basso in questo modo, lasciate più o meno una ventina di centimetri di filo e tagliate. Mettiamo via i nostri gomitoli. Prendete la borsa, giriamola dall'altra parte, scusate. Prendete un ago per cucire quello che avete in casa e prendete il manico, tenendo presente la parte bella sul davanti, quindi verso la borsa, perché noi andiamo a cucirla all'interno. Prendete come riferimento più o meno il marcapunti e andate a finire con la punta del manico sul quadratino verde. Più o meno il marcapunti è a questo punto, direi che siamo giusti. Allora, il filo salvia l'ho lasciato da una parte, con quello bosco entro nel lavoro senza andare a uscire dall'altra parte, quindi entro e prendo solo delle costine della base del punto basso e vado a fare in questo modo dei passaggi. Entro in ciascun punto basso del manico e prendo delle costine del lavoro, vedete, anche della borsa. In questo modo non si vede, però intanto sarà bello fermo il lavoro sotto che stiamo facendo. Quindi adesso io continuo a fissare il manico alla borsa in questo modo.
Dopo aver finito di cucire i manici, vi resta solo di fare la fodera. Io andrò a mettere, essendo questo cotone e non vorrei che si sporcasse velocemente, andrò a mettere anche 4 piedini, quindi qui, che sono da fare prima di andare a cucire la fodera. Dopodiché andrò a mettere anche 2 bottoni magnetici come chiusura dopo aver messo praticamente la fodera, perché sono da cucire sopra. Sono molto facili da mettere, non c'hanno le alette, non c'hanno niente, semplicemente si va con ago e filo nelle asolette e si vanno a cucire. Per quanto riguarda la fodera, vedete che è leggermente più larga rispetto al corpo della borsa, perché comunque ci sono le cuciture. È un fantastico prodotto perché è molto resistente, guardate, non è sottile, è molto consistente ed è bellissimo. Poi il colore, che dire, lo adoro. E per quanto riguarda l'altezza, che adesso sposto un attimo, è molto più alta rispetto alla borsa, perché il fondo, quando voi andate a prendere la misura da una parte e la misura dell'altra, che è uguale, quindi nel mio caso è 26 e 26, il fondo, che è sui 8 cm, è da considerare 2 volte, perché dopo aver fatto le cuciture su entrambi i lati, noi li dobbiamo andare a piegare in questo modo, ok? E creare il fondo. Come si fa? Praticamente semplicemente si va a fare un triangolo, che adesso provo a vedere se riesco a farvelo vedere senza pungermi. Ok, ne mettiamo un altro. Praticamente dopo si lasciano, senza pungermi, io lascio di solito più o meno 6 cm, vado a cucire qui e ritaglio l'eccesso e così mi viene creato il mio fondo. Adesso vado a fare questi passaggi con la macchina da cucire, che io non riesco a farveli vedere per una questione pratica, dopodiché andrò a cucire la fodera internamente, ma prima andremo subito a mettere i piedini. Questa è la borsa finita, praticamente è super colorata, molto comoda da indossare, perché si può tranquillamente indossare, come vedete, a spalla. È molto utile perché è capiente, fate conto che dentro ci ho messo un asciugamano e ci sta ancora un bel po' di roba, però non è gigantesca. Il fondo è 27 su 7,5, quasi 8 cm, e di altezza siamo sui 26 cm. La fodera l'ho cucita a macchina, dopodiché con la cucitura nascosta l'ho attaccata praticamente alla borsa. Ho fatto sia un passaggio sotto nascondendo nella cucitura della macchina, anche sopra ne ho fatto un'altra, perché mi sono detta, essendo un cotone, magari potrebbe aver bisogno di 2 cuciture. Ho messo anche i bottoni magnetici, come vedete, semplicemente si chiude in questo modo. È una delle chiusure più facili che si possano utilizzare. Come sempre, io aspetto di vedere i vostri commenti, aspetto di leggere insomma cosa ne pensate. Se vi occorre ci potete mettere anche una tracolina utilizzando sempre lo stesso cotone. Insomma, sono molto curiosa di sapere cosa ne pensate. Se vi fa piacere, condividete il video sui vostri social e io vi mando un grosso abbraccio. Al prossimo video progetto.